Specchietto Dopo solo qualche metro Guardo avanti e guardo indietro Sento l'occhio della folla Che per strada non mi molla Ecco, lì c'è uno specchietto Mi abbasso con non curanza Scorgendo la discrepanza A sinistra non c'è ombretto Col dito cancello a destra Con una smorfia idiota Ahimè, l'auto non è vuota Che imbarazzo mi maldestra Il conducente al finestrino S'affaccia appena fa l'occhiolino